ma che adesso? non lo so Pupo boh Frank Ocean Daft Punk forse Bon Iver non me lo ricordo non mi viene in mente in questo momento mi chiamo Giorgio non lo so Passo Arturia Robert Moog io lo sbaglio tutto non mi ricordo la terza boh Gala lo dicevo anche senza le opzioni The Rhythm of the Night di Corona Trainspotting Trainspotting Drive Cugini di Campagna non lo so ma secondo me le conosco Emile Duran Duran Al Sonar FKA Twigs Duran Duran DJ Tennis DJ Tennis Albert Assorta Not for us Che bastardo No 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 No